Ci vediamo in tribunale, continua, continua che ci vediamo in tribunale, ci vediamo in tribunale per quello che hai detto, ci vediamo in tribunale, pezzo di merda, ci vediamo in tribunale, ci vediamo in tribunale, ti porto via tutto, fosse vero ti porto via tutto, ti porto via tutto, ti porto via tutto quel poco che hai, brutto pezzo di merda, schifoso, ti porto via tutto. Infame maledetto, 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 che tu sia maledetto, maledetto per quello che hai fatto, schifoso La zanzara Tutto il resto è gioia No, non ho detto gioia Sales presentations con i risultati del 2019 fatta Tec I grafici facevano cagare e il CEO si è lamentato che non si capiva niente Tec Un sacco di domande fatte dai miei colleghi a cui non sapevo rispondere Tec Ma adesso il podcast della zanzara di ieri Oggi verso le undici, classica riunione di lavoro col capo Verso mezzogiorno e mezzo Mancavano due minuti Ho iniziato a fare E' vero che anche il pensionato costa allo Stato Ma il pensionato durante la sua vita ha pagato le tasse Il negro che sbarca qui oggi non ha pagato tasse Non ha nessun diritto di stare qui in Italia E vengono stanziati 37 euro al giorno E' questo che fanno finta di non capire Gottardo e Parenzo Ma che cazzo dice l'ausiliario e il Gottardo Ma io sto diventando passo con voi altri Se vado all'ospedale costa mille euro Ma io gli ho versati mille euro Porca troia Questi che arrivano non hanno versato un cazzo Stronzi Pagali tu ciccione di merda che dimagrisci Gottardo dei miei coglioni Pesso di merda Noi li abbiamo versati da generazioni Solo per andare all'ospedale Stronzo Brutta testa di cazzo Questi che arrivano qua non hanno versato un cazzo Dagnolo tutto a mangiare C'hai rotto il cazzo Perveniste dei miei coglioni Studia Ciccione di merda Top di foglie Parisoni alle 18.54 Ma che siamo ricoglioriti Io dopo una giornata di lavoro Accendo la radio Voglio sentire il Parenzo Non voglio sentire Parisoni Il parito di gay Oh cacchito è morbido Non mi preoccupo A me il coronavirus La ruba c'è lì i cinesi A questi italiani che venuti dalla Cina Hai visto? Ma siamo in Italia E' fuori controllo Pozzana c'era te E' tutto il coronavirus Crucia Maledetto che non sei altro Maledetto Andate con i cinesi State con i cinesi Baciatevi con i cinesi E mo ci attaccamo Cazzo Sì ma cosa cazzo Me ne frega a me Del coronavirus Voglio sentire la zanzara Che palle Barisoni Ma Barisoni Quando è che si toglie Fuori dai coglioni? Crucio Va bene il coronavirus Va bene i malati Tutto Ma Barisoni Fuori dai coglioni E vogliamo la zanzara Grazie a tutti Grazie a tutti.